figli miei, avete ormai una città e una casa, unni lontano di mia, sventurata, avete abitare per sempre, senza più vostra madre. Io aiuto un'altra terra lontano, prima d'avere potuto godere di voi e d'avervi visto felici, prima di preparare la sposa e lo letto di nozze e di tenere alta la ciaccola. Ah, povera mia, disgraziata, perché sogno insista, perché nunca vagge vai, figli miei, perché tanti dolori e tante pene m'hanno sciccato il petto. E voi, sì, mentre sgravando vedevo la vita, come sperei d'avervi sempre con me nell'anno della vecchiania, e che fossimo voi ad abbersare mentre letto di morte. Ah, non c'è cosa più bella che l'uomo ne può non spirare. Mia, finio sta dolce illusione. Non mi resta che una vita di pianto e di dolore. Ne voi potete vedere più a vostra madre, già chi va trovata poi in un'altra forma di vita. Povera mia, perché mi guardate così? Perché leggio dall'occhio vostri un sorriso lontano, gelido. Che faccio? Mi si rompe il cuore, o femminedde, quando guardo le luci occhi delle mie figlie. Non posso. Non contano niente i disegni miei di prima, le mie figlie, ve le porto con mia. Perché farle soffrire, per poter colpire la pace quando poi aio a patire un dolore più grande, più grande. Onestà lo senso da tutto questo. Aspetta che mi picchia, o che forse che tutti arridono di mia e di lasciare senza lo giusto castigo i miei nemici. No, non posso tirare marretto, che ve le sogno pur solo ad avere staffabili pensieri. E ti venne in casa, e ti venne, figli miei. Con una vicoria ci fa desfizio dividere lo sacrificio che chiunque fa ciò che vuole. Ferma è la mano. No, cuore mio, non lo fare, tu puoi soffrire, ma le mie figlie sgavitele di lo male. Da, bevendo con auci tanta felicità ti portino. Ancora, che paio di cenno chiesta contraddizione per i spiriti dell'ade che mai perdonano. Non lascio certo dalle mani delle miei nemici sdeleggiare di miei figli. S'annamorerei, è meglio che l'ammazzo io, che ci dessi la vita. E a fare così non c'è scusa e salvamento. A stura sopra la testa della regale sposa c'è la corona e saiata fu la veste. La morte la sta consumando, lo sento.
Io un terribile, orrendo viaggio mi stai principiando e che sì, li manno a uno ancora più orrendo, dunque, voglio salutare le mie figliuzze me, datemi la mano dritta, lasciate che vostra baci vi abbraczi, a levarvi tutte le felicità del mondo fu vostro padre. Oh, dolce mano, oh, dolce buccuzza, oh, aurosa facciuzza, oh, cuore nobile delle mie figlie. Viva sì la sorte, ma adesso abbraccio dolce, oh tenera pette, oh dolce ciato dello corpo delle mie figlie. E te dentro ora, i vindi. Non hai più l'animo per guardarvi, per mia finio per sempre. Saggio so custaio per fare, ma sopra lo cuore, che ad ogni pensiero vince lo volere e la passione. Sentimente cappellomene su causa di grandi mali.